Consolati, Maria, del tuo pellegrinare. Sian giunti. Ecco Betlemme ornata di trofei. Presso quell'osteria potremo riposare, che troppo stanco sono e troppo stanca sei. Il campanile scocca lentamente le sei. Avete un po' di posto, o voi del caval grigio? Un po' di posto per me e per Giuseppe. Signori, ce ne duole. È notte di prodigio. Son troppi i forestieri, le stanze o piene zeppe. Il campanile scocca lentamente le sette. Oste del Moro, avete un rifugio per noi? Mia moglie più non regge, ed io son così rotto. Tutto l'albergo pieno, soppalchi e ballatoi. Tentate al Cervo Bianco, quell'osteria più sotto. Il campanile scocca lentamente le otto. O voi del Cervo Bianco, un sottoscala almeno avete per dormire? Non ci mandate altrove. S'attende la cometa, tutto l'albergo pieno d'astronomi e di dotti, qui giunti d'ogni dove. Il campanile scocca lentamente le nove. Ostessa dei tre merli, pietà d'una sorella, pensate in quale stato e quanta strada feci. Ma fin sui tetti, o gente, attendono la stella, son negromanti, magi persiani, egizi, greci. Il campanile scocca lentamente le dieci. Oste di Cesarea, un vecchio falegname, albergarlo, sua moglie, albergarli per niente? L'albergo è tutto pieno di cavalieri e dame, non amo la miscela dell'alta e bassa gente. Il campanile scocca le undici lentamente. La neve. Ecco una stalla, avrà posto per due. Che freddo, siamo a sosta, ma quanta neve, quanta. Un po' ci scalderanno quell'asino e quel bue. Maria già trascolora, divinamente affranta. Il campanile scocca, la mezzanotte santa.